Ciao, buongiorno, Maurizio del Castello, promozioni Blizzard e Skiman. Andiamo a presentarvi i modelli 2012-2013. Partiamo subito con il nostro VRC, che è un Wide Race Carver, è una struttura a geometria a gara. La particolarità di questo sci è che sotto il piede abbiamo una larghezza di 7,1. Passando al Race Carver speciale 6.8S, questo sci come struttura all'interno è legno e titanal con l'aggiunta di Powerful Suspension, che è questa barra di carbonio collegata a un pistone idraulico che va a assorbire quelle che sono le vibrazioni dello sci. All Mountain GTR Blizzard, sempre All Mountain 100%, struttura in legno. Anche qui abbiamo sistema Powerful Suspension con sistema di aggancio dell'attacco allo sci IQ, e qui come vedete c'è solo un punto di fissaggio fra attacco e sci. Poi passiamo All Mountain 70% pista, 30% fuori pista. Questo sci ha una struttura in legno e carbonio anziché in titanal in 3D. 3D significa che la struttura in carbonio viene modificata sullo sci in modo che si abbiano delle corsoflessioni molto leggere. Dopo di questo qui passiamo al Bushwalker, che è un 70% pista, 30% fuori pista, anima in legno e un 98 centro. Dopodiché, per finire, uno dei nostri modelli è il Da Donna, è un 100% pista, un Viva Ultrasonic, sempre con full suspension ed fissaggio del IQ, che significa che è un punto di fissaggio dell'attacco sullo sci.